Non so da voi, ma a casa mia pranzo e cena è sempre una lotta. A me non piace questo, a me non piace quello. Ecco, questa è una di quelle ricette che mette d'accordo tutti, è un po' come la pizza. Se guardate lì in fondo al freezer, in un sacchetto dimenticato, ci sono gli spinaci congelati. Ne prendiamo circa 250 grammi, o altrimenti prendete una bella bustona di quelli freschi. Non cambia niente. In un padellino, un pochino di burro, perché uno spinacio col burro sta bene, se no mettete l'olio d'oliva che va benissimo, e gli diamo una scottata a questi spinaci, un po' di sale, un po' di pepe, e li facciamo cuocere 5 minuti. Ricordatevi di girarli ogni tanto. Mi raccomando di non aggiungere acqua per la cottura degli spinaci, perché devono venire molto asciutti. Anche se fate quelli freschi, con un po' di pazienza passiranno, faranno la loro acqua e poi dopo si asciugheranno un po' cuocendo. Mentre cuociono gli spinaci mi taglio qualche altro ingrediente, in questo caso userò del formaggio, però vi darò 2-3 alternative. Certo che spinacio e formaggio dentro le empanadillas. Empanadillas è una ricetta di origine spagnola, argentina, praticamente una pasta molto semplice ripiena con quello che volete, è un po' come la pizza, come il calzone. Passati 5 minuti gli spinaci sono scottati, non stracotti, perché dopo cuoceranno ancora, scottati, belli asciutti, li metto in un piatto, li allargo un po' e li faccio raffreddare più in fretta possibile. Mentre si raffreddano gli spinaci io mi preparo un impastino. Allora io adesso vi faccio vedere un impasto molto semplice, simile alla pasta matta, ma potete usare anche la pasta della pizza, potete usare la pasta che volete. 200 g di farina, 100 g di acqua, deve venire fuori un impasto piuttosto sodo, molto asciutto. Ci metto anche mezza bustina di lievito istantaneo per torte salate, che è simile a quello per i dolci, solo che non ha la vaniglia. Potete anche non metterlo, fare solo acqua, farina e un goccino di olio extravergine. Verrà un po' meno friabile, ma viene comunque ottimo. All'inizio giro un po' con una forchetta o con le bacchette e dopo vado avanti a impastare a mano. Non c'è bisogno di lavorarlo le ore, farlo diventare liscio, far chissà che cosa. L'importante è che sia sodo e asciutto. Quindi ripeto l'impastino: 200 g di farina, 100 g di acqua, un po' di sale se glielo volete mettere anche dopo, un cucchiaio di olio e a piacere mezza bustina di lievito istantaneo per torte salate. Se volete potete usare anche la pasta della pizza, ovviamente già lievitata. Una volta ottenuto il mio impasto, che non deve essere necessariamente liscio, lo taglio in 4 parti uguali, oppure potete farlo anche in 2 e fate le empanadillas più grandi. Ora, senza aspettare, perché è un lievito istantaneo, quindi bisogna fare più in fretta possibile, schiaccio le mie 4 palline con un mattarellino o anche a mano, con la macchinetta, con quello che preferite. Non schiacciatela molto, vedete che non sto utilizzando della farina, perché così si appiccicherà un pochino all'asse il mio impasto. Ovviamente se sarà più appiccicoso, vedete che non ce la fate, ci aggiungete un po' di farina come quando fate la pizza, ma senza esagerare, un pochino. Però se non serve non mettetela. Non fatele troppo sottili, perché per farle sottili c'è sempre tempo. Vedrete che adesso vi faccio vedere come risolvere qualsiasi situazione. Distendiamo i nostri dischi di pasta, che come vedete non sono per niente belli e nemmeno regolari, ma non vi preoccupate, e gli diamo una leggera schiacciatina e ora loro si appiccicheranno sotto belli belli e di lì non si muovono più. Ci mettiamo gli ingredienti solo su mezza pizzettina, chiamiamola pizzettina che facciamo prima, e in questo caso sono gli spinaci che nel frattempo si sono raffreddati. Io preferisco per esempio se fare patate schiacciate, cipolle e peperoni fritti e abbondante tonno e prezzemolo. È un ripieno alternativo, ma comunque potete metterci dentro anche prosciutto cotto e formaggio, quello che volete. Ci aggiungo sopra del formaggio che si scioglie, va bene anche la mozzarella, va bene qualsiasi cosa, però se usate la mozzarella sfizzatela bene, che non deve fare acqua, e poi guardate come li chiudo. Parto, giro, schiaccio con i pollicioni, faccio il giretto, è facile, dai. Rivediamolo, vedete? Con i pollicioni stabilisco subito le misure schiacciando forte all'inizio, poi faccio il giro con i pollicioni. Non c'è bisogno di diventare matti, chiuderli, sigillarli, anche se c'è qualche buchino non fa niente. Poi li presso un pochino sopra. Ora con la rotella
aggiusto, li faccio belli rotondi, così sono diventati belli. Prima erano tutti brutti, adesso sono diventati belli. Ora li cuciniamo. Io li faccio in padella, potete farli anche alla griglia o nel forno. Se li fate nel forno metteteci sopra un pochino di olio, appena una spennellata, li cuocete a 180 gradi 10 minuti, li girate e altri 10 minuti. In padella stessa cosa, temperatura non troppo alta, fuoco lento, 10 minuti, li girate. Dopo che li avete girati la prima volta ci mettete sopra il coperchio e gli fate fare 10 minuti, perché si deve cuocere anche la parte non rosolata. Anche 12 minuti, 2 minuti in più male non gli fa. L'importante è che la fiamma non sia troppo forte, altrimenti me li bruciate prima che si cucinano. Una volta che saranno belli rosolati, cotti, li sentite perché sono belli asciutti, hanno un bel profumo, li tirate fuori e sono pronti da mangiare.